Il coltello puntato contro, le minacce, gli schiaffi, poi la rapina, protagonisti ancora una volta giovanissimi. Un copione che si ripete nuovamente, stavolta a Conegliano, la mattina del 28 marzo, all'esterno dei cancelli del Cerletti. Due studenti di 16 anni stanno aspettando di entrare a scuola, dovrebbero incontrarsi con una ragazza e altri giovani, ma all'appuntamento arrivano tra i loro coetanei di nazionalità albanese, rumena e marocchina di 16 e 17 anni, anche loro studenti ma di altri istituti. I cinque non si conoscono, ma bastano pochi minuti alle vittime per capire le intenzioni dei tre. Dalla mano di uno di loro spunta un coltello, sotto la minaccia dell'arma si fanno consegnare dal sedicenne i soldi che ha con sé, circa 40 euro, mentre l'amico prima viene preso a schiaffi, poi fatto inginocchiare. L'ultima intimidazione degli aggressori prima di andarsene, quando raccomandano ai ragazzi di non parlare per evitare ritorsioni. Sotto shock i due studenti raccontano tutto ai genitori che li accompagnano in commissariato a sporgere denuncia. Scattano le indagini della polizia anche attraverso l'incrocio dei dati raccolti sui social, delle telecamere e delle testimonianze risalgono ai tre giovanissimi, tutti incensurati, ora denunciati per rapina aggravata e minaccia aggravata dall'utilizzo del coltello. Dinamica simile alla tentata rapina dello scorso febbraio a pochi metri da questo ultimo episodio all'esterno dell'Istituto Galilei ai danni di uno studente, anche in questo caso avvicinato da tre minori che lo avevano minacciato cercando di portargli via il giubbotto. Solo l'intervento di un passante aveva evitato di portare a termine il piano. Nessun collegamento tra i due fatti, ma un modus operandi sempre più diffuso tra i giovanissimi che ignorano le conseguenze di certe azioni.